Finalmente siamo sul bus Scusate l'interruzione se stiamo facendo due video diversi Due video diversi E se non c'è una cosa strana Beh... Cioè, i video sono sempre uguali Però perché inquadri il sedile? Perché il sedile è bello più di te, che tu fai schifo Sì, se vedo Esatto Vedi che schifo, che schifo fai schifo Schifo tu Guarda, è una televisione Guardate, è fuori, piedi lo stendo Aiuto I zainetti li li facciamo lasciare qua poi O devono scendere quegli zainetti? Eh, la vigna, la vigna Io non mi indosso di popcorno No, per carità di Cristo, no, no No, non ti stai ingozzando di popcorno No No, quelli là non sono Non ti sto filmando C'è una capra, aiuto Maestra, capra nel bus Una capra con le mani, aiuto Iscrivetevi Iscrivetevi Un coniglio Non ti do più Se tu si copre non ti ripeto L'ha detto a lui Gira Ma cosa? Ragazzi Domani iscrivetevi al mio canale Antozzo 2010 Tutto piccolo, tutto attaccato Tutto piccolo, tutto attaccato Tutto lungo Tutto grosso Ma di ingozzi di popcorno Extra sanni Extra madonna, il paradiso Guarda Extra cane Gio Dio che schifo Ma non c'è un pallone bucato là No, non c'è un pallone bucato Ma che cazzo è? Ah, siete per il paradiso Ragazzi, siete per il paradiso Là c'è un pallone bucato Sembra una televisione, guarda Da Questa Vi sto al chiamato nel centro del tempo libero C'è un nero Che cazzo è? La La sciccola è secca E la sciccola Vero Ora qua Ma se l'ha asciuttata in bocca Ci esce sangue dalle dente C'è schifo Una televisione, una televisione con dentro 11.36 Tommazzino, abu e vuole tette E vuole tette, magnate E te la setta, vuole tippopicorne? E magnatevi stippopicorne Si è rotto il video Vi sono piaciute le poppe corne? Stranamente colorate No, no Ci vuole per forza mobiz No, io in questo caso ho registro a schermo Ciccio bello, vuole me ma non vuole tette Guarda che schaffo Guarda i capelli Un tizio Ciao Andrea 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 Sorridi FJ Sì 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 Ma perché FJ Anche se non ha la patente Ha una macchina con la targa FJ Punto di puntina Ma non ti vedo in giro Ma non ti vedo in giro Ma non ti vedo in giro Andrea Andrea C'è il video San ridi Andre C'è il video C'è il video Che cosa ho visto? Il tuo orecchio Bello, aiuto Ciao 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 Prenditemi i tagli E Passamelo Salute Nel mio zai Prendi Già ne ho fatto un euro Vabbè lascia Passate avanti Strolli Ma c'è un libro Prendi C'è un libro Ma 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 c'è un libro No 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 Viniamo a fare vedere No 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 Signor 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 Diffici Cosa spesa Wow La ticcola spesa Aspetta guardate Toccate il testo E scrivete Che si trova dentro La mia pancia Come faccio Come fate Di arrivare Con questo Non l'hanno visto Stigione Dobbiamo scendere Dobbiamo fila Indagna Indagna